concerto allegro largo allegro cardellino volteggiano si intrecciano liete orgogliose le note ossequiose pirouettano saltellano fiere vivaci graziose in un danzar si cullano brillanti breose e cheggiano armoniose le cellere note del violino ogni creatura a rapir si fa dal giocoso picchiettar di archi fitti e leggeri ed è allora che come prodi cavalieri si inchinano gli steli si ode il sussurrar del contrabbasso grave e profondo libellule celere e feconde si esibiscono in un elegante girotondo e al sublime accordar del violoncello zampillano le acque si accendono le lucciole si placano le piogge lo stesso cardellino alla melodia re del flauto in uno zampettar allegro largo allegro gaudio e lesto agita le al e per incanto la terra non sbadiglia alla tanta meraviglia che con sommo stupore nutre e ristora l'animo e il cuore